Iuri sono dentro questa stanza, Iuri ci sei? Vai! Iuri! Oh no, proietto, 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 proietto! No raga, però io veramente non ci posso credere Guarda, secondo me te ne potrei anche inserire sopra Guarda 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 Ma pareccheremo io Aspetta, aspetta, io non avevo, non stavo guardando ma se è quello che penso io è stupendo No, c'è tutto che non c'è messo Non ho compreso un'opettiva qua vicino Tipo qua Viate mica! Va! Terra! Dai, ti ho preso in testo, ti ho preso in testo Ok, ancora l'alto allora Morti! Aiuto adesso! C'è l'affazzino C'è l'auto di rinnovazione mi fa PORCO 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 No C'è l'affazzino No Tivustation No Ciso 1 è cheat Cheat un cazzo Nooo C'era un buco qua sotto Ciao, dico, ma se è tu I soldi lì, eh? Chi ha preso la bandiera? Oddio, dico Natta It was at this moment that he knew He fucked up CONSATTO Fatti tutti, fatta una full squad, io Tattile Uno è entrato sul camion, l'hai visto? Che è diventato rosso il camion Lo vedo Ha piazzato una claymore E la faccio saltare Nel giro Designazione di ricercato accettata Ora sei un bersaglio Eccoci qua E' bello, ma te ce l'hai di credito? Si, ma sto cazzo di cosa mi accerco Non sa l'ora che fosse Io ho Eccola Ciao, Yuri E' stato meglio No, ce l'ho rimpia Boh, raga, vabbè Potete già abbandonare Vallo fuori Conquista l'obiettivo Se ne vedo Io riusci apro Io che cazzo C'è l'ho rimpia No Ti rispegniamo alla parte No E' anche a giallo E' anche a giallo Mi è salito sulla macchina Non ci credo Mi è salito sulla macchina Non ci sto credendo Riga, non ci credo Mi è salito col camion Sopra la macchina Mi ha bloccato la macchina col camion E' da solo sto coglione Ma li stavo cecchinando tutti Dai Che due Vaffanculo Ma col camion Mi è salito sopra la macchina Non potevo fare un cazzo Non ci sto credendo io Non ci sto credendo Terra uno Davanti a me L'ho eliminato Davanti a me raga Siamo uno davanti a me L'ho ferito Io sono morto per la ferita Scusate Raga Raga sono incastrato Aprite questo lancio Raga Ma guarda questo dove è Raga mi ha bloccato Il lancio Aprite sto lancio Se no mi ha bloccato qua sotto E' questo è stato E' questo è stato E' questo è stato E' questo è stato Mi sei coglione Quando si è alzato Mi hai fatto E' questo No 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 Non c'ho fatto Non c'ho fatto Non c'ho fatto Oddio Non Non ha cambiato Arma Siamo agli sgoccioli Completate la mission Dai Anzi uccelliamoli questi Uccelli Dai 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 Che è bloccato Non ma Ho preso L'ho preso Tutti a terra Oh mio dio Tu Allora Nop Molliterratamente Sono Cazzo Arrivo No Non c'è E' questo Ti prego Ecco E' questo Molliter будет no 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 non dirvelo per l'altra no ahahah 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 cosa raga no raga no guardate dove cazzo sono no no guarda dove ha droppato ahahah come faccio? è a militare è perfetto è perfetto no raga no brutti fili di puttana ma dove cazzo eri? forse mi salvo guarda che mi salvo guarda che mi salvo guarda che mi sono salvato raga con l'autoress